Ciao a tutti! Nel tutorial di oggi vediamo come cucire una cerniera a un lavoro ad uncinetto, oppure come iniziare proprio dalla cerniera e poi lavorare intorno un lavoro ad uncinetto. Vi mostro tutti i modi che conosco io per il momento. Per prima cosa vedremo come fare il giro di punti intorno alla cerniera per un qualunque filato che stiamo utilizzando e poi come cucire il lavoro alla cerniera con l'ago oppure con l'uncinetto, oppure appunto iniziare direttamente un lavoro qui intorno. Spero tanto che questo tutorial vi possa essere utile e che vi piaccia, e se è così fatemelo sapere regalandomi il vostro like oppure scrivendo un bel messaggio qui sotto al video. E se vi piace quello che faccio e non siete ancora iscritti al mio canale, iscrivetevi, in questo modo mi aiutate a crescere e ad avere sempre più tempo per fare più tutorial per voi. Detto questo, non perdiamo altro tempo e mettiamoci all'opera. La prima cosa da fare è capire con il lavoro che vogliamo cucire sulla cerniera quanti punti ci stanno, per esempio, in 10 cm di lavoro o in 5 o in 2. Nel mio caso, per esempio, in 2 centimetri ci stanno circa 5 punti, quindi vuol dire che ho un punto circa ogni 4 millimetri. Questi 4 millimetri quindi li riportiamo sulla cerniera. Sulla cerniera potete stare quanto distante volete dalla cerniera con la cucitura, dipende da voi ovviamente. Ci posizioniamo dove vogliamo fare i punti e segniamo i 4 millimetri, quindi dove dovremo fare ogni punto. Una volta fatti i puntini abbiamo due possibilità: o buchiamo con un ago, in questo caso un ago bello grosso, così, oppure se il lavoro che dobbiamo agganciare non ha un filato molto grosso e quindi possiamo utilizzare un uncinetto piccolo, possiamo bucare direttamente con l'uncinetto quando lavoriamo. Questo potete farlo come preferite. Io farò tutti i buchini con l'ago. Ed ora per ogni forellino facciamo un punto. Utilizziamo l'uncinetto che abbiamo usato per fare il lavoro e lavoriamo intanto tutta una riga di punti bassissimi, uno in ogni forellino. Dobbiamo avere un po' di pazienza per non prendere i filetti della cerniera. E andiamo a prendere il filo dietro. In questo modo, un punto per ogni forellino e facciamo tutto il contorno che ci serve. E questo è il risultato. Può essere che dobbiamo mettere la cerniera a una busta e quindi in questo caso non serve raccordare i due lati, facciamo solo i punti di qua e i punti di qua e uniamo prima una parte e poi l'altra, oppure potrebbe essere che abbiamo un borsellino che ha una bocca rotonda e vogliamo unire tutto intorno, cucire tutto intorno la cerniera. Se è questo il caso, i punti li continuiamo e giriamo tutto intorno. Un punto da questa parte e un punto corrispondente dall'altra parte.
in questo modo. L'ultimo punto non lo lavoriamo, tagliamo il filo un po' lungo lo infiliamo in un ago e creiamo l'ultimo punto che manca facendo la nostra solita chiusura invisibile. Entriamo in tutto il primo punto e al centro dell'ultimo punto che abbiamo lavorato e portiamo dietro il filo. E in questo modo abbiamo i punti pronti per agganciare il lavoro tutto intorno. Se invece appunto non avete un lavoro rotondo ma avete due parti, non serve che facciate questi punti che collegano le due parti, fate due righe di punti, una da una parte e una dall'altra. Qui dietro annodiamo questi due fili e li possiamo nascondere attraverso i punti con l'ago. Per unire il lavoro alla cerniera lavoriamo tutta una riga o un giro di punti bassissimi, prendendo il punto del lavoro e un punto sulla cerniera. Possiamo prendere tutto il punto sul lavoro e tutto il punto sulla cerniera e lavorare un punto bassissimo. Tutto il punto sul lavoro, tutto il punto sulla cerniera. Oppure, se preferite, potremmo prendere solo il filo dietro del punto sul lavoro e solo il filo davanti della cerniera o viceversa. Questo lo decidete voi. In ogni caso lavoriamo tutta una riga di punti bassissimi. Io qui ho usato un colore a contrasto in modo che vedeste bene i punti, ma voi ovviamente usate lo stesso colore, a meno che non vogliate un discorso decorativo. E questo è il risultato. Oppure possiamo unire con ago e filo, lavorando in questo modo, dentro e fuori da un punto sul lavoro e dentro e fuori da un punto sulla cerniera. Poi rientriamo nello stesso punto e usciamo dal prossimo e anche qui. Poi ovviamente tiriamo. Entro nel prossimo e rientro nello stesso. Entro nel prossimo e rientro nello stesso. E questo è il risultato. Se invece vogliamo iniziare il lavoro da questo giro di punti che abbiamo fatto sulla cerniera, li utilizziamo come base, come primo giro di punti o come catenelle iniziali. Pieghiamo la cerniera in questo modo, in modo da entrare più facilmente sui punti. E lavoriamo i punti che dobbiamo lavorare. Per esempio, potrebbe essere un giro di punti bassi, quindi una catenella e un punto basso in ogni punto. Prendendo tutto il punto che abbiamo lavorato, proprio come se fossero delle catenelle di base.
E anche per oggi abbiamo terminato. Io spero tanto che questo breve tutorial vi possa essere utile, che vi sia piaciuto e se conoscete altri modi per cucire la cerniera al lavoro uncinetto, scrivetelo pure nei messaggi qui sotto che può essere utile a tutti. Se invece volete altri tutorial di tecniche varie ed eventuali, che non ho fatto ancora, fatemelo sapere scrivendo sempre qui sotto nei messaggi. Io come sempre vi ringrazio di avermi seguita anche in questo tutorial, ci vediamo lunedì prossimo con un nuovo tutorial e nel frattempo come sempre vi mando un grandissimo abbraccio e un bacio. Ciao!